Il dolore condiziona le mie scelte Io non sono io, io chi sono Invitiamo con me, non altamente Facciamo parlare anche i cavalli Mi soffoca il futuro, in giusta direzione La voglia di restare ancora Non gli piace la persona Non ti la parlesi E ti piace di più di lunedì Di lunedì E la cometa E la freddole c'hai Non è perna che non gli piace Guarda che bucina Soprattutto perché la freddo Madonna che denti che hai Cioè ogni denaro